Campus Selva dei Pini, quindi torna ad essere il palcoscenico di questa giornata, la quarta del girone di ritorno, e Cori Monti Lepini è l'avversaria che affronta quest'oggi la capolista Nuova Florida. Mastro Nardi scivola De Celis, lo recupera il pallone Pagnanello, poi si defila, prova anche la conclusione. Ha qualcosa da dire anche ai compagni di squadra che non hanno assistito. Adesso se ne va De Celis da solo contro Ciuffa, la palla ribattuta dallo stesso portiere. Calcio di punizione adesso per il Nuova Florida di Mascio, direttamente con Babusci che colpisce. Si è restato ancora sullo 0-0. Ciuffa, Vasilescu, la finta con il corpo, poi va sul lancio lungo, il gol di Vasilescu, incredibilmente il gol che sblocca il match. Una rincorsa di qualche metro, parte Rizzo, poi in mezzo per Vasilescu, allontana, ma c'è stato il palo sicuramente che ha salvato. Va a ricevere, è da solo, stretto nella gabbia del Cori Monti Lepini, poi Vasilescu lancia, Ciuffa colpisce e c'è il tocco di Bragaloni, poi Colasanti da solo, prova anche la conclusione con Tardi, da precipitosamente in mezzo, lo recupera Cori Monti Lepini, si riorganizza subito, capovolgimento di fronte, ancora Ciuffa, Edoardo, il gol che vale il raddoppio. Così è sotto anche perché solo in una circostanza, a dire il vero, comunque subito ci prova adesso la fiondata da parte di Contardi, tanti tiri liberi, parte De Celis contro Palluzzi, il tiro e la parata di Palluzzi. Contardi, Moncada in mezzo verso De Celis che colpisce, Pagnanello all'indietro, Ciuffa, Rizzo subito verso Merangoli, Rizzo va a calciare Bragaloni, parte la rincorsa di Valente, il tiro finisce sopra la traversa, è proprio il giocatore della Nuova Florida, quindi la rimessa laterale con Pagnanello all'indietro, Vasilescu, Mastronardi prova a mettere il pallone in mezzo, spreca una grande occasione Marchioni, allontana il pallone ma lo manda in fallo laterale, la rimessa con Merangoli, Vasilescu, c'è Ciuffa che ferma il pallone, Bragaloni ci mette un piede, causa Merangoli, incontro gli si fa Babusci, poi Merangoli va verso Edoardo Ciuffa dal centro, ancora Bragaloni si distende, vuole girarsi, non riesce a farlo, quindi dà il pallone a Moncada in mezzo, Ciuffa e intanto riparte, ancora con Cori Monti Lepini, prova adesso dalla distanza. La risposta è quella del portiere Bragaloni, Contardi è da solo a fare la lotta, se ne va intanto Ciuffa, la possibilità di battere a reti, parte la rincorsa di Ciuffa, il tiro Bragaloni, Colasanti, Babusci, se ne va intanto Merangoli con Ciuffa che mette la palla in rete. Il gol di Ciuffa e sono tre ai giocatori lepini di ripartire, ancora Di Mascio, poi per Rebbio, per Babusci che colpisce di prima intenzione, Colasanti, Valente se ne va da solo, la palla messa in mezzo, Babusci accorcia le distanze, prova vitalità, Babusci l'autore del gol che ha dato possibilità adesso a Nuova Florida di tornare in partita, Vasilescu colpisce ancora per il Cori Monti Lepini, quarto gol, tanto se ne vanno minuti importanti, parte Ciuffa, il tiro alle stelle, anche Ciuffa dal pallone a Moncada e poi da Simolo verso De Celis, si avvita su se stesso, colpisce ma è il portiere Palluzzi che respinge, Babusci, la palla messa in mezzo da Simolo, allontana Merangoli, poi il tiro da parte di Ciuffa, palla che finisce di poco fuori, Babusci nel mezzo per De Celis,
calcio di rigore. De Celis, parte la rincorsa, il tiro e c'è la rete di De Celis. Palluzzi che non si fa scavalcare, poi lancia addirittura Ciuffa che prova la conclusione, arriva Marchioni e trafitto Babush e finisce qui. Cori Montilepini condanna la Nuova Florida alla seconda battuta della stagione, seconda in casa, finisce il match. Cori Montilepini batte Nuova Florida per 5-2.